E' bella a tutti ragazzi qui Bubu in si come sempre come vedete ho sempre la stessa felpa perché ho appena finito di registrare Sherlock una puntata fighissima non vedo l'ora di caricarla e siamo qui invece su Blackwood Crossing ragazzi un gioco che ho visto il trailer il trailer mi ha convinto tanto ho detto ma quasi quasi lo prendo sto gioco Partiamo con questa nuova avventura nuova partita e vediamo cosa in serbo per noi questo gioco ragazzi secondo me non è epico ma di più ne vedremo delle belle andiamo Ok Siamo una ragazza a quanto pare Guardiamoci un attimo intorno vediamo Non sono messicani Raccogli Lo perderà e gli costerà un sacco di soldi Ma così parte cioè se non ho il Game Boy lo voglio riporre il Game Boy Ok Questo credo è un'altra carrozza Aiutami Sì è mio fratello non lo so chi è Aiutami così Ho capito sto arrivando Dammi un secondo Ok ok Ah era uno scherzo Ok ok Ci farà finire nei guai Fini facciamo il gioco di Simone dice Simone dice fatti la pipì addosso E' il suo fratello più piccolino Bene Fini non scappare Così Ma io non posso correre ma che sono storpia che cammino strana proprio stranissimo Dove sei scappato? Ah ok Eh infatti Guarda in giù Belle scarpe Apri la finestra Ma è tipo un tutorial raga Per farci vedere Con cosa possiamo interagire Con le cose che possiamo fare Ok Prendi la penna Ma questo è un pennarello Non è una penna Però Ladra Cioè noi possiamo Scorrere le cose Vella donna Apri Oddio addirittura Sarcastica Autoritaria o gentile Sarcastica Ok Apriamo Era chiusa a chiave Adesso Sì ma io vorrei guardare Vorrei esplorare Non guardare a destra Un coniglio What? Chi sei? Sfighe Ragazzi ma era il pelu Cioè Era la testa del pelusci che avevamo in mano Sì Dormivamo Davvero Finn Allora Ma di nuovo No però Stavolta non posso prendere niente E siamo in un'altra cosa Oddio Il coniglio Vieni What? E vedo l'ombra Aspetta Dammi il tempo di interagire con te Coniglio Io già a malapena riesco a camminare Non so perché Cammino come Come un mongolo Ok Vieni Vieni Ok Cavolo Apri Aiuto Aiutalo Attira ombra Ancora Ma stiamo scherzando Cioè ti devi fare la cosa tre volte Ma così Ma non è che sto sbagliando qualcosa Ma poi cambia sempre la roba che c'è Oddio c'è Finn E' il nonno Ma perché Maschera C'è altra gente Dai però Finn Madonna santa Grazie Sembra la nonna Sai che Eh non lo so neanche io Il coniglio Non posso passare Non riesco a passare Ti dimenticheresti Anche la testa Se non fosse attaccata Cioè siamo a seri Vecchio Non lo sai nemmeno tu Cosa Andiamo a perderci insieme Però adesso possiamo passare E c'è ancora il coniglio Poi c'è Questa gente Questa gente che riesce La conosco Sai chi è? Non proprio Questo è un bambino Che ci fa lui qui E' un bullo Esatto E questo è il coniglio Raga E' il peluscio Si aggirava in modo furtivo Esatto Ti tengo un occhio Dove il coniglietto Ok La ragazza Metellus La conosce Invece questa qua Abbiamo detto che La conosciamo Credo che siano Mamma e papà Quella è la signora Lindhurst Con una maschera Gentile E' Cam Perché ha un sacchetto in testa? Sono tutti coperti i visi Ok Lei Avrei dovuto sapere Che ne stavi combinando Una delle tue Cavolo Mi sembra di essere Tutto attraverso uno specchio Steve ci sei Ok A meno che non devo andare Per ordine Cioè tipo Steve ci sei Sono qui Annabelle Ok Ho capito Ho capito Che ne stavi combinando Una delle tue Ora Ho capito Il coniglio Il coniglio Ben vista Adesso qui non ti perdere Non siamo a scuola Non può dirmi cosa fare E' cambiata anche la canzone Ragazzi A volte A volte Me li sogno Dove stiamo andando Mi aver dimenticato qualcosa Sto coniglio E' strano Ragazzi La ragazza Lei è la luce Mi ha fatto dire qualcun altro Esatto Che trasandata Hai promesso Cosa Non ricordo Non ho promesso No dai Però non comincerà a fuggire Madonna Il coniglio Il coniglio È il coniglio Raga Cioè è tornato Tutto normale Raga Sono tutte uguali Le carrozze Ecco Foglie Figo Si teletrasporta Devo mangiare meno formaggio Wow Bellissimo Bellissimo Raga Belli No però fammi salire anche Senza la parola d'ordine In quale ordine vanno What? Ok proviamo Proviamo Uno Vubuz Fubor E Blueback Allora Blueback Vubuz Fubor E Wubar Grande Ok ragazzi Per questo primo video Di Blackwood Crossing È tutto Io vi invito A lasciare tanti like E tanti commenti Sotto questo video Se il video vi è piaciuto E mi raccomando Se non l'avete fatto Iscrivetevi Qui è tutto da Bumensi Bella ragazzi Stay tuned E A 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 Grazie a tutti.